Adesso puliamo la ex stanza del parco Guardate, guardate, che l'ordino Signore e signore Che schifo Che c'era in questa casa Poi dicono che sono una lorda Poi dicono che sono una lorda Infatti Però perché sono diventata lorda? Grazie ad uno che avevo in casa che era il lorda Mi ha trasformato, mi ha fatto diventare come Frola La fidanzata di Shrek che si è trasformata in una grotta No, in che cosa si è trasformata? Non mi ricordo, comunque A pressa a lui sarà diventata lorda A pressa a lui Ah, vedi, vedi però, sta diventando in ordine È vero che sembra già un'altra stanza Baba, il letto è già qualcosa di più guardabile Adesso mi manca ancora tutto il resto Grazie a tutti i nostri spettatori Grazie a tutti i nostri spettatori